507 milioni di euro è la ricaduta economica annua della crocieristica nel Mar Adriatico e di cui il 68% è generato dai soli porti italiani, cifre che emergono dalla ricerca Venezia e l'Adriatico, commissionata da Venezia Terminal Passeggeri e svolta da Risposte Turismo, e che evidenziano come Venezia, al di là delle polemiche e degli allarmi, di fatto sia in cima alla classifica per rilevanza. Il 90% del traffico crocieristico nell'Adriatico ha come capolinea Venezia, il che significa che se Venezia viene a cadere come porto crocieristico, viene a ridurre il proprio traffico, viene a cadere il traffico dell'Adriatico. Con 1.770.000 passeggeri movimentati, Venezia ha il 54% di spesa diretta totale dell'Adriatico, circa 274 milioni di euro. Ma le cifre che fanno tremare i polsi sono altre. Ben l'89% delle navi di stazza superiore alle 40.000 tonnellate in Adriatico hanno fatto scalo a Venezia e solo 50 itinerari l'hanno esclusa come meta, una dipendenza dalla città lagunare considerevole per il mercato crocieristico che, da quanto emerge sempre dalla ricerca fatta, se la escludesse dagli itinerari di queste navi sarebbe a rischio la ricaduta economica in Adriatico di circa 428 milioni di euro. La decisione che verrà presa per Venezia sicuramente avrà un effetto su come le compagnie di crocieristica organizzeranno i loro itinerari, e la perdita di traffico a Venezia, i problemi a Venezia avranno conseguenze non solo su Venezia ma su tutti i porti dell'Adriatico, fino a porti di altri paesi come ad esempio la Turchia e paesi diversi che dipendono appunto per gran parte della loro economia dal turismo portato dalle crociere.